Crolla il Novara in casa dell'Albino Leffe, nonostante il vantaggio sul cross di Pinardi, stop e sinistro di Gonzalez che batte Tomasig al 31esimo, il Novara è avanti, sembra tutto facile, ma 4 minuti più tardi Bergamelli trova il gol dell'1-1 sullo sviluppo di un calcio d'angolo, qui poi in pratica sparesce il Novara, esce Pinardi, si spegne la luce e allora sul cross di Piccini ancora Bergamelli, errore di Fontana, gol del 2-1 per l'Albino Leffe. Doppietta per il centrale di Mondonico, poi sul tiro cross di Previtaglia, ancora Fontana non benissimo, il tocco di Cocco in posizione regolare nonostante le proteste dei giocatori del Novara, Albino Leffe e Novara finisce 3-1.